Barcarolo, che canti alla mattina? Canto per svegliare il sole. Se svegli tutto non guarda, se non sono per il sole. Aggi se sveglia cantando, è giorno e parti bello. E allora sveglieremo la piova. Ma qua si è stati al mare, tempesta si arriva, e allora la sua barchetta, la che sarebanta. Canta Barcarolo, canta che ti passa. Signor Conte, la vita dei poveri sembra meno povera se si canta. Sei povero, ma sei felice. Mi accontento di quello che ho. Sei saggio Barcarolo, chi più ne ha, meno si accontenta. E saggio Conte, chi meno ha, più canta. Gioccoli Barcarolo.